il matrimonio il matrimonio siamo tutti sposati io sono sposato la femmina ti posso nascita io te la righi e tu non ci credi la femmina ti posso nascita io te la righi e tu non ci credi la bocce nascita la bocce nascita a me la sento da una e te la sei sposata pensa che vuoi se comperate che ora quando ti riveli comienzo a sentire il ruglio e tutta la vita tutti gli giorni non tocca tenere il ruglio intorno che gli domande se potessi sentire che gusto ci trovi a la vita come è fatta si sa non ci serve sta sempre a rugliare ma niente alla cista stampata ne è contenta che sta come le ciliegie tutti i disturbi che pensi mentre c'è in questa voca intramiente ruglia sempre può rubare tanti anni e rugliatori per l'ora per tutta la voca ma tutto il riuso per sempre alla precina i essa ruglia mentre appiccia il lumina